Ah, bravo, ma non mi piace. Posso farvi sentire un mio provino? Questo è solamente un mio provino, eh. Non dovrei farvelo sentire perché mi piace, però un mio provino ve lo faccio ascoltare, dai. È un provino con il type beat, non è niente di... Un provino, un provino, dai. Eh, ci sto, lo faccio. Il ristorante preferisco la pasta all'italiana. Il tuo pacco al Vutanclan, la musica napoletana. Il ristorante preferisco la pasta all'italiana. Il tuo pacco al Vutanclan, la musica napoletana. Ad Hollywood preferisco il barco sotto casa. All'altra, il ketchup con sempre peronata. Ad Hollywood preferisco il barco sotto casa. Questo è un provino che ho fatto in questi giorni, ma non so perché l'ho fatto sentire. Il tuo pacco al V Dustin. Puzza chi